Benvenuti a questo nuovo approfondimento. Oggi ci troviamo di fronte a una di quelle storie che lasciano letteralmente senza fiato. Esploreremo i fatti dolorosi e la reazione davvero commovente di un'intera comunità di fronte alla perdita tanto improvvisa quanto inspiegabile di un giovanuomo in Sardegna. È una vicenda che ci sbatte in faccia la nostra estrema fragilità, certo, ma che ci dimostra anche una cosa bellissima, quanto l'impatto di una singola persona, attraverso gesti di pura e semplice quotidianità, possa radicarsi così profondamente nel cuore delle persone. Entriamo subito nel vivo di questo evento tragico che ha lasciato le comunità di Quartu Sant'Elena e di Cagliari in uno stato di shock assoluto. E il motivo di questo shock è presto detto: l'incomprensibilità della cosa. Pensateci un attimo. Alessandro Collu aveva solamente 26 anni, una vita intera ancora da scrivere, progetti pronti a decollare e sogni da realizzare. E poi tutto stroncato all'improvviso, proprio lì, tra le mura familiari, il posto in cui tutti ci sentiamo più al sicuro. Diciamo la verità, è esattamente il tipo di evento inatteso che ferma il tempo per tutti, costringendo un'intera città a farsi mille domande. Ma per capire davvero lo sgomento di chi ha vissuto questa tragedia da vicino, dobbiamo guardare alla tempistica. Un malessere comunissimo che in un attimo diventa fatale. Guardate questa cronologia. Tutto inizia appena 24 ore prima, con un forte mal di stomaco. Un dolore addominale ostinato, fastidioso, ma onestamente chi penserebbe mai al peggio per un mal di pancia? Eppure, durante la notte, mentre si trova nella casa dei genitori sulla costa di Flumini, a Quartu, la situazione precipita drasticamente. I soccorsi arrivano nelle primissime ore del mattino, ma ogni tentativo di salvargli la vita si rivela purtroppo inutile. Ora, facendo un passo indietro rispetto alla fredda e per certi versi crudele sequenza medica, c'è una domanda a cui dobbiamo assolutamente rispondere. Chi era davvero Alessandro Collu? Chi era per le persone che lo vivevano ogni singolo giorno? Perché dietro alla fredda notizia di cronaca nera c'è un volto, c'è una voce, c'è un mondo intero fatto di relazioni. E questo mondo merita di essere raccontato. Alessandro, classe 1999, non era un nome a caso su un giornale. Era un compagno, un figlio e un amico preziosissimo. Chiunque parli di lui lo fa descrivendo un ragazzo incredibilmente solare, sempre educato e con un rispetto per il prossimo fuori dal comune. Avete presente quelle persone che magari non fanno un gran rumore, ma che con la loro presenza discreta diventano i pilastri di chi sta loro attorno? Ecco, Alessandro era esattamente così. Una presenza forte, rassicurante e soprattutto un ragazzo animato da un amore assoluto verso la sua famiglia e la sua fidanzata Silvia. E badate bene, questa sua enorme energia non si limitava solo agli affetti. Alessandro era un vero e proprio vulcano in movimento. Aveva un'etica del lavoro impeccabile e incanalava tutte le sue risorse in due percorsi ben precisi, due mondi molto diversi tra loro, ma portati avanti con una determinazione e un'ambizione davvero ammirevoli. Eccoci al punto. Da una parte il camice bianco e il rigore. Lavorava spalla a spalla con sua madre in un noto studio dentistico di Cagliari, dimostrando ogni giorno maturità e responsabilità da vendere. Dall'altra parte però il richiamo irresistibile del mare. Sfruttando il suo amore viscerale per la vela e i motori, aveva fondato una start-up nautica nel cuore di Marina Piccola. Insomma, un ragazzo con 1000 sfaccettature, capace di bilanciare in modo perfetto l'impegno di una professione sanitaria con il sapore dell'avventura imprenditoriale sulle onde. E proprio perché si muoveva abilmente tra mondi così diversi, potete ben immaginare come la notizia della sua scomparsa si sia diffusa a macchia d'olio. L'incredulità delle primissime ore ha subito lasciato il posto a una tristezza infinita. È un dolore che ha spezzato i confini della famiglia e si è allargato, diventando un lutto condiviso da centinaia e centinaia di persone. Il vuoto lasciato è, senza mezzi termini, devastante. In prima linea, ovviamente, ci sono i suoi genitori, Giulia e Sandro, insieme al fratello Paolo. Per loro un dolore inconcepibile. Accanto a loro c'è Silvia, la sua compagna di vita, con la quale condivideva sogni e progetti per un futuro che ora è tragicamente sospeso. Ma l'abbraccio si estende ben oltre, include i colleghi dello studio, gli amici delle barche di Marina Piccola e un'infinità di cittadini tra Quartu e Cagliari, tutti stretti attorno alla stessa perdita. C'è una cosa davvero toccante che è emersa in questi giorni di lutto, una frase, per la precisione, ripetuta quasi all'unisono da tutti. Un ragazzo dagli occhi buoni.
E vi assicuro che non è uno di quei classici complimenti generici che si fanno in questi casi. No, è il vero segno distintivo di Alessandro, l'emozione pura di chi ha incrociato il suo sguardo e vi ha riconosciuto qualcosa di speciale. Perché, riflettiamoci, avere gli occhi buoni dice un'infinità di cose, racconta proprio un modo di approcciarsi alla vita, parla di un'empatia istintiva, di una gentilezza che gli altri assorbono a pelle. Vuol dire che Alessandro aveva questo dono rarissimo, riusciva a trasmettere un senso di calma e serenità a chiunque. Potevi essere un paziente magari un po' teso sulla poltrona del dentista o un turista euforico in barca, lui ti faceva sentire subito al sicuro. Ora, purtroppo, mentre la consapevolezza di questo vuoto immenso prende forma, bisogna affrontare la parte più difficile, la commemorazione, l'ultimo saluto. Però è anche il momento in cui una comunità distrutta può finalmente ricompattarsi e salutare Alessandro tutti insieme, un'ultima volta. E per permettere a tutti di partecipare a questo importante momento di chiusura, i dettagli sono già stati fissati. La Camera Ardente è aperta da venerdì 5 giugno 2026 alle 9 del mattino, proprio nell'abitazione della famiglia a Quarto Sant'Elena, per un momento di intimo raccoglimento. Il servizio funebre principale, invece, si tiene sabato 6 giugno 2026, sempre alle 9, alla parrocchia di San Luca. È lì che amici e conoscenti convergeranno, prima del trasferimento definitivo al cimitero cittadino. Arrivati alla fine di questo nostro approfondimento, credo che ci resti un'unica grande domanda su cui riflettere. Davanti a una vita così vulnerabile, qual è l'eredità che non svanisce? Alessandro ha lasciato un'impronta bellissima fatta di darsi da fare, di passione e di enorme umanità. Allora la vera sfida per tutti, amici, conoscenti e anche noi che ascoltiamo la sua storia, è proprio questa. Come facciamo in modo che quell'energia incredibile e quegli occhi buoni continuino a riflettersi nei nostri gesti di tutti i giorni? Forse è proprio cercando la risposta a questa domanda che possiamo trasformare un immenso dolore in un'ispirazione continua.